Ok, è iniziato il cooldown. Attento dalle scomparti della lavaggio. Scarico dell'acqua. Scarico completato. Ok, bilanciamento del carico e centrifuga intermedia. Vediamo cosa succede. Un po' a fatica ma centrifuga e si ingolfa. Ok, si è accorta di essersi ingolfata di schiuma. D'altronde il carico è bello pesante. Ok, risciacquo. A quanto pare non fa nulla per, diciamo, l'antischiuma.